2 maggio 12. Eletti, amici cari, sento i vostri sospiri, accolgo le vostre suppliche. Metto in voi la mia pace. Porgetela a chi l'ha perduta. Sposa cara, il mondo non ha pace, perché non la cerca in me, Gesù. Il mondo non ha la gioia, perché la cerca lì, dove non è. Il mondo non segue le mie leggi, non le ama, per questo non ha la pace né la gioia. Mi dici dolce amore, tu non ti stanchi di offrire alla umanità di tutti i tempi le cose più belle. Nel presente i doni sono meravigliosi e straordinari, perché il tuo cuore sublimissimo vuole fare felici gli uomini, ma spesso essi non capiscono e non usano bene i tuoi doni, non li usano per darti onore e gloria, ma per operare contro la tua volontà. Anche oggi mi fai il dono della visione. Ti guardo nella tua infinita bellezza. Il tuo sguardo abbraccia l'intera umanità e penetra in ogni cuore. Se capissero gli uomini di essere da te, Gesù, osservati e conosciuti, certo, tutto cambierebbe e ognuno si sforzerebbe di fare il bene per non tremare davanti al tuo sguardo. Dolce amore, anche in questo giorno, sublime e meraviglioso, dono del tuo amore, vedo in te un'ombra di tristezza. Capisco che gli uomini di questo tempo ti deludono. Tu doni le cose più belle per farli lieti, essi, facendone cattivo uso, sono colmi di tristezza. Tu, Dio d'amore, hai scritto in ogni cuore le tue leggi. Così hai fatto perché ognuno le conoscesse e le amasse, ma gli uomini non le seguono, non le amano, sono gelide e, spesso, osano sostituire le leggi tue con altre di convenienza. Capisco la tua tristezza, dolce amore. Supplico il tuo perdono per ogni uomo, che osa competere con te, nella più grande superbia, facendo ciò che è contrario alla tua volontà. Dolce amore, tu ami, immensamente, anche questa umanità e la colmi di meravigliosi doni, ma il tuo amore non è ricambiato. Non stancarti delle creature, che hai creato con tanto amore. Perdona. Perdona la stoltezza umana, che in questo tempo, conclusivo, è grande, più che nel passato. Il tuo sguardo abbraccia la terra, vedi pochi cuori ardenti che ti adorano e molti, che osano sfidarti con le loro scelte. La situazione presente nel mondo è simile a quella del diluvio, a quella di Sodoma e Gomorra, a quella di Gerusalemme, sempre ribelle ed indocile. Mio Gesù, adorato Signore, non avvenga in questi giorni ciò che avvenne allora, non permettere che la stoltezza umana giunga all'autodistruzione. È bello il pianeta, che hai creato. Scenda su di esso ancora il fiume della tua misericordia e non si distrugga alcunché di ciò che hai voluto per amore. Sposa amata, bene hai compreso, gli uomini con la loro ribellione a me, Dio, cercano la loro rovina. Non io, Dio, voglio la catastrofe, è la disobbedienza a me che la provoca. Sia sereno e gioioso il tuo cuore, non andrà ciò che deve restare, secondo la mia volontà, ma neppure resterà ciò che deve andare. Resta stretta a me, non temere, grandi meraviglie farò per coloro che mi amano con cuore ardente. Ti amo. Vi amo. Gesù. La mamma parla agli eletti. Figli cari e tanto amati, vedendo ciò che accade in ogni angolo della terra, voi dite e ripetete è la fine del mondo. Questo dite, nei sospiri. Non è così, piccoli miei, il mondo deve cambiare, non finire. Dio ama la sua creazione, ama e la rovina non viene mai da lui, è la conseguenza del peccato, della disobbedienza alle sue leggi. Figli amati, capite che non potete essere felici, quando a Dio vi ribellate, quando lo mettete all'ultimo posto nella vostra vita. Avete la libertà, come dono di Dio, usatela bene. Molti di voi stanno facendo cattive scelte, senza riflettere che le conseguenze sono rovina, dolore, disperazione. Figli amati, chi fa la volontà di Dio è felice, sta nella pace e canta di gioia, ma chi vive nella ribellione è inquieto e giunge a perdere la speranza. Vi prego, figli amati, preparatevi uno splendido futuro, facendo ciò che Dio vuole. Siate docili ed obbedienti a Lui e non avrete nulla da temere. Se avete peccato, se avete sbagliato, supplicate il perdono. Non attendete, non restate con tale lebbra, Gesù vi vuole dare il suo perdono. Figli amati, ognuno di voi si prepara il futuro con le sue scelte, fate solo ciò che piace a Dio e nulla, che a Lui dispiaccia. Sono con voi per aiutarvi. Sono con voi per sostenervi. Sono con voi,
perché Dio lo permette grande e meraviglioso il suo cuore, un oceano di amore e tenerezza. Uniamoci per l'adorazione. Vi amo. Ti amo, piccola mia. Maria Santissima.